scontro frontale fra due auto stamane a Casale sul Sile, una delle vetture prende fuoco, nell'altra viaggia una mamma di Mogliano con due figlie piccole, una muore poco dopo in ospedale. Durante un'escursione notturna attraversa incautamente il ponte sospeso alle pendici del Monte Baldo. Nel Veronese 22enne cade e precipita nella scarpata, il corpo recuperato stamane. A partire dal 16 agosto tutti i ragazzi tra i 12 e i 18 anni potranno vaccinarsi senza dover pernotare. È quanto scrive il commissario per l'emergenza in una lettera indirizzata alle regioni. Zaia, noi siamo già pronti. Nuovo piano di sanità regionale, 1396 tamponi a pagamento effettuati ieri nelle ULS. Intanto nelle ultime 24 ore 600 nuovi casi, il picco atteso per Ferragosto. Green Pass, il Viminale emana una circolare esplicativa sui controlli. Gli esercenti potranno verificare discrezionalmente i documenti di identità, categoria all'attacco, ancora poca chiarezza. Sempre più drammatica la situazione per ACC, la deadline fissata a ottobre dal commissario straordinario Castro, stamane riunione d'urgenza convocata dall'assessore regionale Donazzan. Il singolare appello di una 25enne di Cittadella che su Facebook cerca amici per il nonno, costretto per la pandemia a eliminare tutti i contatti abituali, come gli amici con i quali gioca a carte. Buonasera, ben ritrovati in diretta, edizione regionale, edizione del Veneto dei nostri telegiornali, che parte dalla cronaca. Una bambina di appena 9 anni ha perso la vita questa mattina a Lugignano di Casale sul Sile in un drammatico incidente frontale. È l'ennesima vittima della strada di questa estate funestata dai lutti. Sul posto la polizia locale e la stradale, cui spetterà ricostruire la dinamica tuttora al vaglio e stabilire le responsabilità. Velocità, distrazione, queste cose qua, così, incidenti ne capitano dappertutto. È morta qualche ora dopo il ricovero in ospedale la piccola Andrea Maria Cretu, bambina di 9 anni, rimasta ferita questa mattina in un violento scontro frontale tra due auto in via Nuova Trevigiana, a Lugignano di Casale sul Sile. Erano le 8:40 quando i residenti hanno sentito il rumore dello schianto tra una Volkswagen Golf condotta da una trentenne romena, residente con la famiglia a Casale in via Benedetto Croce, e una Fiat Tipo, al volante della quale c'era una cinquantenne di Roncade. Dall'auto di quest'ultima prima si è levato del fumo, poi le fiamme. La conducente è scesa da sola dal veicolo. Sandro Zamuner, caporeparto dei Vigili del Fuoco di Venezia, a casa per le ferie, è subito intervenuto con un estintore per spegnere l'incendio, che poteva essere devastante anche per la vettura accanto, su cui viaggiavano la trentenne, la sorella di 31 anni e le due figlie di quest'ultima di 9 e 2 anni, entrambe allacciate ai seggiolini. Ma Andrea era priva di conoscenza, forse sorpresa nel sonno da quell'impatto violento. Zamuner ha praticato le prime manovre rianimatorie. Qualche minuto e sul posto è arrivata un'ambulanza del SUEM 118. La bambina è stata intubata e trasportata d'urgenza al Cafoncello, dove si è spenta poco dopo. La piccola di 2 anni ha riportato solo ferite lievi, così come le 3 donne. Un dramma che colpisce 2 comunità, quella di Mogliano, dove vivono papà Sergiu Cretu e la moglie Zinaida, e quella di Casale. Parla da residente, il vigile del fuoco intervenuto per primo parla della pericolosità di via Nuova Trevigiana. Noi abitiamo qua e assistiamo spesso a queste mattanze. Purtroppo non si fa niente per migliorare. I residenti hanno chiesto più volte alle istituzioni di fare qualcosa. Questa strada è molto trafficata, ci sono stati parecchi incidenti, non è illuminata, di notte è molto buia e poi non sono curati i fossi, le erbe non sono tagliate, una moria continua di gente. Il corpo di un giovane escursionista di 22 anni di origini albanesi è stato recuperato oggi dal soccorso alpino in fondo a una scarpata nella zona di Crero, alle pendici del Monte Baldo nel Veronese. Il ragazzo questa notte si era avventurato con un parente nei boschi della zona, finendo per attraversare incautamente il ponte sospeso nel comune di Torri del Benacco, una delle maggiori attrazioni della zona. Tradito dal buio, il giovane è precipitato da un'altezza di 25 metri. Il parente che lo accompagnava, una volta raggiunta la prima abitazione, ha allertato i carabinieri. Un soccorritore che si trovava nelle vicinanze si è portato sul luogo e si è calato per circa 25 metri da un salto di roccia, alla cui base ha rinvenuto il corpo del ragazzo.
A partire dal 16 di agosto tutti i giovani, giovanissimi dai 12 ai 18 anni potranno vaccinarsi senza dover prenotare. È quanto scrive il commissario per l'emergenza Francesco Figliuolo in una lettera indirizzata alle regioni con la quale chiede di predisporre corsie preferenziali per l'ammissione alle somministrazioni dei cittadini in questa fascia d'età, anche senza preventiva prenotazione. Al momento per gli under 18 è autorizzata la somministrazione solo di Pfizer o Moderna. Il tema della corsia preferenziale per i ragazzi tra i 12 e i 18 anni sarà al centro di una riunione operativa tra il presidente Zaia e i direttori generali domani mattina. Ne ho parlato con lo stesso Figliuolo e siamo già pronti a partire. Le parole del governatore, sentiamolo. Rispetto all'accesso libero per queste fasce di età, e quindi fino ai 19 anni, ne avevo già parlato con il generale Figliuolo, mi aveva anticipato ovviamente questa sua volontà. C'è da dire che il Veneto ha già fatto degli accessi diretti e in questo momento non esiste assolutamente un problema di posti in agenda per vaccinarsi. Voglio ricordare che qualsiasi cittadino, in particolar modo mi riferisco anche a questa fascia d'età, ma comunque qualsiasi cittadino può recarsi tranquillamente ai centri vaccinali prenotandosi, e lo fa in tempo reale, cioè vuol dire che oggi siamo nelle condizioni di dire ai veneti che si possono prenotare e fare il giorno stesso o al massimo il giorno dopo la loro vaccinazione. Comunque anche rispetto a questo ovviamente appronteremo modalità nella riunione con i direttori generali di domani mattina atte per cui si possa arrivare a un accesso diretto. E sono 1.396 i tamponi a pagamento invece effettuati nella giornata di ieri nelle ULSS del Veneto, primo giorno della modalità decisa dal nuovo piano di sanità pubblica regionale. Intanto nelle ultime 24 ore si sono registrati 620 nuovi casi positivi, il maggior numero 130 nella Marca trevigiana. Il picco della cosiddetta quarta ondata è atteso per Ferragosto. L'aumento c'è, graduale ma concreto, e lo certifica anche l'Agenzia Nazionale per i Servizi Sanitari Regionali. Mentre il tasso di occupazione ospedaliera di pazienti Covid nei reparti di area non critica resta al 5% a livello nazionale, il Veneto vede un aumento dell'1% di ricoveri nelle ultime 48 ore, arrivando al 3%. Il fenomeno è sotto controllo e lo vediamo, la curva è decisamente più bassa rispetto agli andamenti e le altezze che vediamo nelle curve precedenti, ma una piccola crescita c'è stata, quindi in termini assoluti tutto sotto controllo, in termini relativi invece sappiamo che se dovessimo andare ad incontrare una nuova ondata, quella curva tornerebbe alta, cioè niente di nuovo sul fronte, quindi di nuovo sono i nostri comportamenti che fanno sì che queste curve si alzino o si abbassino. Non è il virus, siamo noi che dobbiamo tenerlo sotto controllo. Il nodo cruciale resta questo, mentre di pari passo il contagio sta per toccare il picco previsto in settimana, prima del giro di boa, come l'ha chiamato il governatore Zaia. Nei giorni imminenti al Ferragosto si raggiungerà questo picco di questa ondata che è stata chiamata la quarta ondata, e entro la fine del mese di agosto si attende un ritorno veramente in basso della curva dei contagi. A raccontare quanto pesi l'efficacia del vaccino sono i grafici delle curve che raccontano la storia della pandemia da 1 anno e mezzo a questa parte. Salta all'occhio un dato: la curva dei contagi oggi è addirittura più alta di quella di aprile 2020, in piena prima ondata, mentre la curva dei ricoveri odierni è nettamente più bassa rispetto allo stesso periodo. Cos'è cambiato rispetto a allora? È cambiato che abbiamo imparato a conoscere il virus, qualche arma in più ce l'abbiamo e soprattutto abbiamo i vaccini. Il vaccino, detto in parole povere, serve principalmente per non finire in ospedale e non mettere in ginocchio i reparti, soprattutto le terapie intensive. Anche qui vediamo situazione sotto controllo, ma comunque una leggera crescita anche della terapia intensiva a fronte di un aumento repentino del contagio. Delta al giro di boa, resta il problema delle altre mutazioni, ma anche in questo caso l'arma esiste. Di varianti ce ne sono tantissime, le si potrebbe registrare tutti i giorni, perché ogni volta che il virus fa una copia diversa rispetto alla versione precedente. L'importante appunto è che non nasca una variante in grado di sfondare il vaccino. Lo sappiamo noi a priori? No, non lo sappiamo, ed è per questo che dobbiamo limitare la circolazione del virus, proprio per scongiurare la nascita di una variante che sia in grado di aprire la porta del vaccino. Quindi vaccinandoci tutti
e il più velocemente possibile potremo far in modo di bloccare la circolazione del virus e quindi la nascita di eventuali nuove varianti pericolose. Green Pass e controlli. Il Viminale ha emanato una circolare esplicativa, ma tra gli esercenti è ancora caos. Non è stata fatta nessuna chiarezza, dicono. Attesa da giorni è arrivata la circolare esplicativa sul Green Pass che di fatto annuncia la tolleranza zero da parte del Viminale, quindi delle forze dell'ordine, anche con monitoraggi a campione. Questa è la linea a cui si devono conformare ora le prefetture del territorio, ma il vero nodo riguarda gli esercenti con la nota ministeriale che impone loro di chiedere sempre la certificazione verde, mentre è discrezionale la richiesta al cliente di esibire il documento d'identità. Verifica che però si rende necessaria nei casi di abuso o elusione delle norme, quando cioè appare manifesta l'incongruenza con i dati anagrafici contenuti nella certificazione. Così afferma la circolare Apriti cielo, con i diretti interessati che, letta la nota, hanno strabuzzato gli occhi. Ma è un aspetto soggettivo, di cosa stiamo parlando? Giovane e anziano, uomo e donna, e questa è la manifesta incongruità tra l'identità di una persona e un certificato, un Green Pass che dimostri la possibilità di accedere all'interno dei nostri locali. Qui si apre un vaso di Pandora, perché abbiamo numerosissimi problemi che possono venire fuori, non per ultimo ad esempio il caso in cui ci sia una persona che sta compiendo un percorso di transizione per cambiare il proprio sesso e che ha in questo caso un documento con un nome ancora del genere in cui è nato, ma non del genere in cui si riconosce. Quanto alla sanzione, risulterà applicabile nei confronti del solo avventore laddove non siano riscontrabili palesi responsabilità anche a carico dell'esercente. Un altro chiarimento che per alcuni più che semplificare la vita la complica. È una circolare che non dice nulla, che forse crea ancora più dubbi, e quindi l'unica cosa che ci viene da dire è sperare che il nostro emendamento nelle prossime settimane, quando verrà votato in Parlamento, passi e ci tolga definitivamente l'onere del controllo, riponendolo solamente nelle forze dell'ordine. Ancora una volta facciamo la nostra parte e facciamo anche la parte di qualcun altro, per cui speriamo che tutto questo serva, ma crediamo che sia solo un ulteriore aggravio di ulteriori obblighi. Perplessi anche numerosi sindaci del territorio, come il primo cittadino di Spresiano. È da 1 anno e mezzo che escono decreti poco chiari che necessitano di circolari successive per essere spiegati. L'effetto tampone obbligatorio per il rientro per i turisti tedeschi si fa sentire con qualche disdetta negli alberghi iesolani, anche se è boom di presenze per le settimane centrali del mese. Alberto Maschio, AIA, siamo ai numeri, dice, pre-pandemia. Alberghi iesolani pieni, un boom di presenze che compensa qualche disdetta arrivata da parte di turisti tedeschi, conseguenza della decisione della Germania di imporre il test a chi di rientro non è vaccinato. Corsa al Green Pass che si fa sentire nei Covid point del litorale, presi d'assalto nei giorni scorsi. Certamente ha creato qualche complicazione e le richieste di spiegazioni in tal senso sono molte quotidianamente. Il centro tamponi che abbiamo realizzato ne è una dimostrazione, sta lavorando a pieno regime perché chiaramente la richiesta di tamponi al rientro per la Germania è un passaggio importante per un mercato per noi fondamentale. Devo dire che le cancellazioni ci sono anche state, ma non così significative da vedere abbassare appunto quelle percentuali per cui qualche cancellazione è stata ampiamente compensata dalla grande richiesta che c'è stata sulla località. Per la settimana di Ferragosto si registra comunque il tutto esaurito. Stiamo avendo dei numeri molto importanti, figli di un luglio già con percentuali superiori all'80% di occupazione media, e un agosto che si sta rivelando con numeri direi ante-Covid, con una percentuale di occupazione media che credo supererà il 90%, con direi tutto esaurito per le 2 settimane centrali. Un 2020 chiuso in sofferenza per la categoria, ma un 2021 che sta andando oltre le aspettative. Si sta rivelando un anno, una stagione quasi ai livelli, ripeto, ante-Covid. Ci aspettavamo un calo sicuramente inferiore rispetto a quello avvenuto l'anno scorso, che è stato attorno al 35%, quest'anno auspicavamo in un meno 15 mediamente. Devo dire che per qualcuno sarà ancora così, soprattutto perché aveva una stagionalità molto lunga, perché aveva la stagionalità un po' più complessa nei periodi centrali. Devo dire che probabilmente non risentirà neanche di un calo. Torniamo alla cronaca. Indagati i genitori e 3 dipendenti della piscina dove è morto il piccolo Christian Menin. La procura indaga per omicidio colposo.
5 indagati per la morte del piccolo Christian Menin, il bimbo di 6 anni e mezzo annegato lunedì in una vasca della piscina comunale di San Pietro in Gu. Si tratta dei genitori, della coppia che gestisce l'impianto e della bagnina 22enne addetta alla sorveglianza dell'area dove è avvenuto l'incidente. Tutti e 5 sono indagati per omicidio colposo. Si tratta di un atto dovuto per consentire al meglio lo svolgimento delle indagini e acquisire quante più testimonianze possibili. Il pubblico ministero ha già affidato l'incarico per eseguire l'autopsia sul corpo del piccolo deceduto in ospedale a Padova dopo molti tentativi di rianimazione sul posto. La procura vuole stabilire se ci sia stata una mancata vigilanza sul bambino che si era allontanato da solo dai genitori per giocare a pallone con un amichetto incontrato in piscina. Secondo il racconto del papà, Christian non sapeva nuotare, non sarebbe mai entrato in acqua da solo e senza braccioli o salvagente. Il piccolo allora potrebbe essere scivolato nella vasca, forse spinto accidentalmente, potrebbe aver battuto la testa ed essere svenuto, oppure potrebbe aver avuto un malore. Interrogativi che potrebbero trovare risposta nell'autopsia. Tra i testimoni nessuno ha sentito grida di aiuto, ma il piccolo è stato notato quando già era riverso a pancia in giù e galleggiava in acqua. Il sindaco di Limena, paese di residenza della famiglia Menin, ha deciso di proclamare lutto cittadino nel giorno in cui si svolgeranno i funerali di Christian, annullati i fuochi d'artificio della sagra e indetta una raccolta fondi. Ora veniamo alla caccia ai rapinatori di Altivole. È stata ritrovata vicino alla casa delle 2 anziane vittime l'auto usata dai banditi nella fuga. È lungo questa strada, in via Madonnetta e Caselle d'Altivole, che i carabinieri hanno ritrovato l'auto abbandonata dai rapinatori in fuga dopo il colpo nella casa dei coniugi Dalbello, in via Piave, a solo mezzo chilometro di distanza. Lunedì, poco prima di mezzanotte, la banda si era intrufolata nell'abitazione arrampicandosi sul retro ed entrando dalla finestra al primo piano. Una volta dentro, i malviventi, minacciando i 2 ottantenni con coltelli puntati alla gola, si erano fatti consegnare il denaro nascosto nei cassetti, facendo un bottino di 4.000 euro. Poi la fuga, dapprima a piedi lungo via Piave e quindi lungo le vie laterali. Qui, dove è stata ritrovata l'auto, una Mercedes classe E con targa di un paese dell'est Europa, i rapinatori probabilmente sono saliti su un altro mezzo per continuare la fuga e forse ad aspettarli c'erano uno o più complici. Tutte ipotesi ora al vaglio delle indagini coordinate dalla Procura di Treviso e condotte dal nucleo operativo di Carabinieri di Castelfranco. Oltre agli accertamenti in corso sull'auto, la caccia ai banditi procede con l'analisi delle telecamere di videosorveglianza assenti nelle immediate vicinanze del delitto e quindi i carabinieri stanno vagliando quelle comunali, allargando via via il raggio delle ricerche. Forse proprio una di queste potrebbe aver ripreso qualche dettaglio utile a risalire agli autori della spaventosa rapina. E mentre le vittime, Giuseppe Dalbello e la moglie Dina, col conforto dei figli cercano di riprendersi dallo shock, anche la comunità di Altivole, colpita recentemente da una serie di furti nelle case, appare scossa da un crimine di questa natura, una rapina a mano armata ai danni di persone anziane e indifese. Questo che fa paura, perché avendo un anziano in casa come me, questo ti mette ancora più angoscia. I fatti che sinceramente ti lascia un po' l'amaro in bocca e confidiamo nelle forze dell'ordine. Credo che sia giusto fare giustizia il più possibile, perché io non sono dell'idea che non è possibile fare una cosa del genere per del denaro, e soprattutto a delle persone che non possono nemmeno difendersi e nemmeno aiutarsi. Chiunque sia, che vengano trovati il più presto possibile. Ora a Venezia, dove 4 giovani sono stati arrestati per il furto di un barchino dopo un rocambolesco inseguimento tra i canali. Un inseguimento degno del cinema, quello che si è consumato stamattina all'alba tra i canali di Venezia. 4 giovani sono stati arrestati dalla polizia lagunare dopo aver rubato un barchino al lido. È stato il proprietario dello scafo ad accorgersi che i 4 stavano fuggendo con la barca, segnalandolo al 113. Di lì è scattato l'inseguimento del proprietario nell'imbarcazione di un amico e gli agenti delle volanti lagunari sono intervenuti nel canale della Giudecca, dove era stato segnalato l'inseguimento tra barchini. Dopo una lunga fuga tra i canali della città lagunare, dove i 4 giovani speravano di far perdere le loro tracce abbandonando il barchino, gli agenti li hanno raggiunti e fermati, procedendo all'arresto. Saranno processati per direttissima. Cambiamo tema, è sempre più drammatica la situazione per ACC, la deadline è stata fissata a ottobre dal commissario straordinario Maurizio Castro, stamattina riunione d'urgenza del Consiglio di sorveglianza socio-istituzionale convocato dall'assessore regionale Elena Donazzan.
Facce buie e clima teso. Dal balcone al primo piano del municipio di Borgo Valbelluna arriva l'eco dei toni forti che oggi hanno ragion d'essere, perché per ACC la situazione è più che drammatica. ACC ha assolutamente bisogno che il governo acceleri quelle ipotesi di risposte che aveva immaginato, perché abbiamo bisogno di un sostegno vero. Nel salone di rappresentanza, l'uno di fronte all'altro, i rappresentanti socio-istituzionali del Consiglio di sorveglianza di ACC, convocato d'urgenza da Elena Donazzan, d'intesa con il primo cittadino di Borgo Valbelluna, in collegamento il ministro D'Incà, il presidente della provincia di Belluno Padrini, il direttore di Confindustria Ferrazzi. Stride l'assenza ingiustificata della pattuglia dei parlamentari bellunesi, ad eccezione del senatore Badole, impossibilitato a partecipare per problemi personali. Abbiamo bisogno di aiuti e questo lo può fare solo il governo. Quello che il territorio poteva fare, quello che ha potuto fare il comitato di sorveglianza socio-istituzionale, quello che hanno fatto i lavoratori, era tutto quello che potevamo fare. Ora la palla è veramente solo nelle mani del governo. I tempi sono già fuori dalla soglia di sopravvivenza, avverte il commissario straordinario Maurizio Castro. Ormai l'azienda non sta più in piedi. Con i mesi di ottobre il commissario ha detto che non ci saranno più le condizioni per la continuità industriale e quindi oggi non portiamo a casa nessun risultato. Oggi portiamo a casa l'impegno, ancora una volta confermato da tutti i partecipanti, di fare il possibile perché ad ACC arrivano i fondi necessari per mantenerla in vita. Non c'è un disegno bello e chiaro e preciso. Se lo stabilimento è ancora aperto è grazie anche ai nostri sacrifici e sacrifici del territorio, ascoltateci e vogliamo un incontro al governo insieme al ministro Giorgetti o alla Todde, chi segue insomma l'avvertenza. I 300 lavoratori hanno rinunciato a parte del loro stipendio, tuttavia stanno lavorando sodo perché le commesse non mancano. Questo è un settore su cui si deve investire, non si può permettere che un'azienda che oggi è in amministrazione straordinaria del governo sia dal governo, dal suo datore di lavoro, trattata così, senza la giusta importanza e la giusta e somma urgenza. Adesso è ora di smetterla, ognuno deve assumersi tutte le loro responsabilità, tutte le sue responsabilità e bisogna fare tutti quanti quello che è possibile fare per salvare questa azienda. E ci sono importanti novità sul fronte dei ristori per i truffati delle popolari venete, disposti 517 milioni di pagamenti col ministro Federico D'Incà che, intervistato dal nostro direttore Luigi Baciali, ha assicurato tempi certi per la liquidazione. Finalmente arriviamo a 517 milioni di euro che vengono stanziati per le persone che hanno avuto una truffa da parte delle banche, in particolare modo di quelle venete, delle due popolari. Abbiamo sbloccato fino ad oggi 88.000 domande su 124.000 di quelle forfettarie e sapete che in tutto le domande sono 144.000, quindi sono tantissime famiglie venete. Si apre un nuovo binario di ristoro per gli azionisti delle popolari venete nelle settimane in cui a livello nazionale tiene banco il caso Monte dei Paschi di Siena, con il dossier nelle mani dell'altro ministro bellunese Daniele Franco. L'accelerazione per le vittime dei crack veneti è arrivata grazie a un accordo tra Agenzia delle Entrate e Consap, ovvero la concessionaria dei servizi assicurativi pubblici. In maniera tale che 23.000 famiglie possono avere in tempi certi e brevi finalmente il loro indennizzo, perché in questo momento abbiamo delle difficoltà per la verifica del patrimonio immobiliare di chi aveva un reddito IRPEF nel 2018 superiore a 35.000 euro, ma un valore del patrimonio immobiliare inferiore a 100.000 euro. In questa maniera la commissione tecnica che è collegata alla Consap potrà verificare in maniera molto più veloce e riuscire ad indennizzare finalmente queste persone, che del resto queste 23.000 persone bloccano le altre 11.000, cioè quelle che hanno un reddito inferiore a 35.000 euro ma avevano danni superiori ai 50.000 euro. Strette le tempistiche che il ministro ha assicurato al direttore Luigi Bacialli. Quando saranno erogati mediamente questi soldi? Vedendo la velocità in questo momento con cui ci stiamo muovendo, io mi auguro che entro fine anno abbiamo chiuso tutti quanti gli indennizzi a queste persone che hanno avuto il danno e di fatto il fondo indennizzo risparmiatori, che conta 1.575, quindi 1.575 milioni di euro, possa essere interamente destinato alle persone truffate. Ora il singolare appello fatto da una 25enne di Cittadella che su Facebook cerca amici per il nonno che durante il periodo della pandemia è stato costretto a eliminare tutti i contatti. C'è bisogno di socialità anche tra anziani, ci racconta Ilaria.
Un appello sui social nel gruppo del paese per cercare amici per il nonno ottantenne. L'idea è venuta a Ilaria Cocco, 25enne di Galliera Veneta. Il nonno vive a Cittadella con la nonna, circondato dall'affetto di figli e nipoti, ma durante il Covid ha perso quei rituali così scontati come per esempio un'uscita in patronato o la partita a carte con i coetanei. Mio nonno, fortunatamente, a differenza di molti anziani, ha comunque una famiglia che lo circonda. Noi veniamo a trovare i nonni più o meno alternati 3, 4, 5 volte a settimana, mangiamo insieme, giochiamo insieme, quindi non è che gli manca la compagnia in senso stretto. Certo che come per un ragazzo giovane non c'è solo la famiglia, ma c'è bisogno anche di avere dei confronti e degli amici esterni alla famiglia, stessa cosa per una persona anziana, quindi anche una persona anziana ha bisogno di avere appunto questi rituali, questi momenti di confronto. Da qui l'appello: tra i requisiti richiesti ovviamente saper giocare a carte, briscola o scopa. Ho già ricevuto alcuni contatti, adesso nei prossimi giorni vedrò di organizzare qualcosa, insomma siamo già organizzate con alcune persone. Ilaria insieme alla famiglia si occupa dei nonni e ha compreso subito che quello che poteva giovare al nonno era un po' di svago, insomma quella socialità che tanto manca a tutti. Ilaria lavora nel sociale e proprio per questo ha una grande sensibilità. Adesso sto facendo un tirocinio come volontaria presso una ONLUS che si occupa di aiutare un po' le vittime di tratta e i migranti che subiscono vessazioni insomma durante il loro viaggio, e diciamo che questa è la strada che vorrei continuare. Con questa storia noi ci fermiamo, grazie per averci seguito. Tra poco l'edizione di Venezia del nostro telegiornale e subito le previsioni del tempo per domani. Arrivederci. Previsioni per giovedì 12 agosto. Sul Veneto cielo sereno o poco nuvoloso con assenza di precipitazioni. Rispetto a mercoledì le temperature di notte saranno in aumento leggero o moderato e di giorno senza variazioni di rilievo. Minime tra 19 e 23 gradi, massime tra 30 e 35 gradi. Venti deboli o moderati in alta montagna da nord-ovest, sulla costa in prossimità dei rilievi a regime di brezza, altrove con direzione variabile. Mare calmo. Sul Friuli Venezia Giulia cielo sereno, clima molto caldo a causa dell'anticiclone africano, qualche isolato piovasco relegato ai rilievi possibile sulle aree dolomitiche. Temperature minime tra 22 e 24 gradi, massime fra 32 e 33 gradi. Afa elevata su coste e aree urbane, venti a regime di brezza, mare poco mosso. Sul Trentino Alto Adige al mattino cielo sereno poco nuvoloso, temperature minime in aumento. Nel pomeriggio tempo prevalentemente soleggiato, a parte temporanei annuvolamenti sui rilievi, ma associati a scarso rischio di precipitazioni. Temperature minime 19 gradi, massime fra 33 e 36 gradi. Venti a regime di brezza, mare calmo o poco mosso. Dal meteo è tutto, arrivederci.